Titolo: a gardina fa l'uomo, io vado, puntini, puntini. No mondo, ci sono tante persone che guadagnano soldi proneggiando su parole. I rischi sono sempre a carico della gente ignorante che ci crede. Aveva ragione mio padre quando mi diceva: non ti fidare mai della persona che quando pigliare il fuoco si serve non dei suo mano, ma dei tuoi mano. Una cosa è dire che i tempi sono difficili e che ci sono tanti sacrifici e costi di pagare. Un'altra cosa è vedere che quelli che ti fanno questi discorsi sono tutti ricchi e non vivono i problemi difficili della povera gente. Quest'accio mai può capire più di una. Oggi in Italia c'è abbondanza di teoria, troppi politici, troppa burocrazia, troppo cabine di regia e tanti esperti che invece di combattere in prima linea fanno solo statistiche, resoconti e conversati come tanti attori consumati. Che delusione! I nostri politici, di tutti i colori, sono pagati e strapagati, con stipendi troppo alti, visti i scarsi risultati. Ma vi pare sensato che per ordine statale è abolita la paura e che tutti i problemi di sicurezza personale sono a carico di tutti i cittadini e in particolare dell'imprenditore che ti dà uno stipendio per farti campare? Ma che simile pensata? Non vi pare una lavata di mano? Di cui comanda l'apparato statale? Come al solito, il popolo è trattato come una gallina. Ogni mattina si sforza per fare l'uovo. E un politico guardo soffre perché dici che sulla vedilla si ci brucia il culo.